Ragazzi, guardate che umidità che c'è, mamma mia. Comunque, a parte tutto, quella alle mie spalle è Mr. C. Avrete visto sicuramente il video che è uscito ieri sui social. E siamo proprio dietro al Coca-Cola Arena. Abbiamo parcheggiato con una fatica immensa. Andiamo a questo evento. Damac sta per lanciare qualche cosa di nuovo e non so che cosa sia. Bentornati quindi sul canale e andiamo all'evento di Damac. Dottor Liocci on the road. Che caldo, mamma mia, che umidità che c'è. E intanto che mi avvio al Coca-Cola Arena vi ricordo una cosa molto importante: se volete incontrare il real estate di Dubai in Italia, a brevissimo faremo uscire le date ufficiali per il nostro breve tour in Italia. Porteremo Dubai proprio a scoprire l'Italia a scoprire Dubai senza dover neanche prendere un aereo, quindi non è favoloso. Vi aggiorneremo presto e adesso cerchiamo di entrare in qualche modo. Dopo pochi minuti dall'ingresso nel Coca-Cola Arena siamo già stati messi davanti a una scelta importantissima: menù 1 o menù 2. Penso di aver sbagliato perché il menù 2 era qualcosa di iper asciutto. Mi sono impappato completamente, c'era riso con spiedini, d'altra parte butter chicken, sarei dovuto andare sul butter chicken, ma alla fine che cosa volete che mi dica? In ogni caso la gente c'è, sono venuto un pochettino più appartato, però è arrivato il mondo, come sempre vi faccio vedere cosa c'è qua. Prendiamo persone a caso qua, quindi district. Non so che cosa sia questo district, andremo a scoprirlo solo vivendo all'interno dell'evento. Non c'è nessuno che conosco. Tra l'altro vi ricordo che se vi piacciono questo tipo di contenuti on the road, sono disposto ad immolarvi per voi e andrò a tutti gli eventi in giro, che sono uno ogni giorno della settimana. Comunque ragazzi, mangiare ha mangiato, bevere bevuto, aspettiamo qualcheduno, aspettiamo che inizi l'evento, vediamo un po' che cosa succederà. Dopo appena pochi minuti di aver mangiato mi sono già rotto le scatole di questo evento, ma il dovere della cronaca ha il sopravvento e quindi rimarrò qui fino all'inizio sperando che qualcosa di interessante avvenga. Che scatole ragazzi. Quindi ho scoperto, stando alle indicazioni dei monitor, che si tratta di una nuova fase sempre di Damac Hills, quindi una fase di Damac Hills dove ci saranno posti commerciali per l'ufficio, attività, amenities, e qui magari se riesco a recuperarlo vi metterò anche il video. Ho scoperto un'altra cosa molto importante, che Angela, la ricordate Angela, no? Vi metto qui una diapositiva di Angela, è qua con la sua nuova agenzia. Loro sono molto più legati rispetto al mio gruppo a Damac e quindi hanno avuto accesso all'area VIP e niente, io non posso entrare, quanto mi girano le scatole. Vabbè, comunque ragazzi, non faccio parte degli influencer di Dubai a quanto pare, maledetti, vi odio tutti. Beh, sicuramente c'è tanta gente, quindi mi aspettavo qualcosa di più, però non è stato sponsorizzato tanto, eh. Se non fosse stato per Angela non sapevo neanche di questo evento, sinceramente. Allora, nel frattempo che aspettiamo che l'evento inizi, vi dico quindi di nuovo che siamo a Damac Hills e a quanto pare stanno creando delle aree un po' più ricreative, perché live work and play, quindi penso che siano delle torri di uffici, di attività commerciali.
Come intrattenimento musicale hanno messo un chitarrista con uno che fa beatbox a fianco, che devo dire che è un'emozione veramente forte. Mi sto emozionando tantissimo. Penso che una cosa più noiosa di questa non l'abbia mai vista, però vabbè, comunque ci sta in ogni caso. E niente, vediamo un po' se partono, faccio vedere un po' di cose qua. Quello che c'era da capire l'abbiamo capito. Ad Amakis appunto stanno creando questo distretto dove ci saranno tutte attività ricreative e uffici. Qual è stato l'incipit di tutto il team di Damac? È stato uno molto semplice e da un punto di vista hanno anche ragione. Considerando il numero di licenze commerciali che sono esistenti ad oggi a Dubai e considerando gli spazi adibiti ad uffici e a attività commerciali, dividendo questo numero per il numero di attività si arriva circa ad avere un 11 metri quadri ad attività commerciale e il numero è molto basso, quindi c'è carenza di uffici. Certo, ci sono anche tanti e-commerce, tante diverse attività che non hanno bisogno di un ufficio, di un negozio, di una sede, però il numero è comunque ristretto. Guardate anche su ChatGPT, ho fatto un attimo un conto perché prima di mettere questo sul video volevo un attimo andare a fare un calcolo. Dice che entro qualche anno saranno 11 metri quadri, addirittura ad oggi si parla di, facendo una divisione, 6,2 metri quadri all'attività commerciale. Quindi per questo stanno spingendo il fatto di dare il via anche a palazzine riservate ad uffici e negozi. Sicuramente questo è un bel punto di vista e hanno fatto una solita marchetta commerciale. Adesso è uscita anche un'applicazione di Pricco che ti crea il sito web, se sei un agente ti aiuta ad avere accesso a uno stock, cioè le solite cose. Però in ogni caso dietro quello che fanno con lo studio che c'è sempre una verità che va studiata, perché i dati vanno analizzati. Quindi Damac puntano molto sul fatto di avere la possibilità di non doversi spostare. Il traffico, lo sapete, è bestiale a Dubai, lo vedete tutti i giorni dalle mie storie, dai miei video. Quindi il fatto di poter vivere in una community, lavorare lì e svagarsi lì sicuramente può cambiare. Dubai ha tanti punti diversi della città con attività, punti di interesse diversi. Loro dicono: compra in una zona dove sei equidistante da tutti i punti e dove hai la tua attività e non ti dovrai spostare in macchina, non dovrai spendere per la benzina, per l'assicurazione e così via dicendo. Io me ne sto già andando a casa, qua c'è gente che ancora deve entrare. Forse ci sarà qualcosa di ancora più bello dopo la band, il concerto, la musica. Però è una certa, ragazzi, ma chi se ne frega. Ci vediamo al prossimo video, ricordatevi di seguire il canale, supportarmi, mi fa sempre molto piacere e se siete curiosi commentate, fate domande e vi risponderò.